Cantico 355, io t'amo ineffabile. Gesù redento, ti dono il mio cuore, ti sacro lago. Sono fondo sui beni del mondo, qua bene supremo Dio t'amo Gesù. L'agnello purissimo tu sei che per me in croce olocausto divino si tu prima mi amasti, te
chiniamo i nostri capi mentre ognuno di noi lascia questo culto nelle mani del nostro Signore. Padre Celeste, per noi è sempre un privilegio tenersi nella Tua presenza per ascoltare la Tua parola. L'atmosfera l'abbiamo lasciata nelle Tue mani, Padre, e come ce l'ha insegnato il profeta, sappiamo che Tu vieni sempre quando i Tuoi figli si radunano e Tu non sei mai un spettatore, Padre, ma Tu vieni per impartire gioia, benedizione, predicare la Tua parola e ascoltare anche la Tua parola. Lascia, Padre, che mentre siamo seduti qui possiamo gioire e saltare nella Tua presenza, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Il cantico numero 22, un canto al cuore. Allora che con rispetto io miro a te che fece tuo volere e lo splendore di stelle sento il tuono e il mondo intero che narra il tuo potere. Un canto in cuore innalza te, Signore. Grande sei tu, grande sei tu. Un canto in cuore innalza te, Signore. Grande sei tu, grande sei tu. Vagando su quei monti e degli uccelli io sento il cinguettare e vedo giù immensi prati verdi ed un ruscello ascolto il mormorare. Un canto il cuore innalza te, Signore. Grande sei tu, grande sei tu. Canto il cuore innalza te, Signore. Grande sei tu, grande sei tu. E nel pensare che il Salvatore viene a soffrire per l'uomo peccatore, che li portò sul Golgotha i miei mali e che morì per darmi pace e amore. Un canto il cuore innalza te, Signore. Grande sei tu, grande sei tu.
te, Signore. Grande sei tu, grande sei tu. Quando Gesù mi porterà nel cielo e gioia piena mi darà lassù, mi prostrerò davanti al suo bel trono per proclamare, Signor, grande sei tu. Un canto il cuore innalza a te, Signor. Grande sei tu, grande sei tu. Il cuore innalza a te, Signor. Grande sei tu, grande sei tu. Che Dio vi benedica. Prendiamo la Bibbia nel libro di Daniele capitolo 7. Leggeremo dal versetto 13. Daniele capitolo 7. Leggiamo dal versetto 13. Versetto 13. Io guardavo nelle visioni notturne ed ecco venire sulle nuvole del cielo uno simile. La Bibbia dice uno simile. Branham ha detto di tenere conto dei termini della Bibbia. Uno simile a un figlio d'uomo. Egli giunse fino al veiardo e fu fatto avvicinare a lui. Gli furono dati dominio, gloria e regno, perché le genti di ogni popolo, nazione e lingua lo servissero. Il suo dominio è un dominio eterno che non passerà e il suo regno è un regno che non sarà distrutto. Prendiamo Apocalisse capitolo 1, il versetto 7. Apocalisse 1, versetto 7, e poi prenderemo anche nel libro di Tessalonicesi. Versetto 7 di Apocalisse 1. Ecco, egli viene con le nuvole e ogni occhio lo vedrà, anche quelli che lo hanno trafitto, e tutte le tribù della terra faranno cordoglio per lui. Sì, amen. Prendiamo seconda lettera di Paolo ai Tessalonicesi, capitolo 1. Leggeremo dal versetto 5. Seconda lettera di Paolo ai Tessalonicesi, il primo capitolo, leggiamo dal versetto 5. Questa è una prova del giusto giudizio di Dio, perché siate riconosciuti degni del regno di Dio per il quale anche soffrite, poiché è giusto da parte di Dio rendere a quelli che vi affliggono afflizione, e a voi che siete afflitti riposo con noi. Dunque il riposo viene quando il Signore Gesù apparirà dal cielo con gli angeli della sua potenza in un fuoco fiammeggiante per fare vendetta di coloro che non conoscono Dio. Quando Egli viene in un fuoco fiammeggiante è per fare vendetta di coloro che non conoscono Dio e di coloro che non obbediscono al Vangelo del nostro Signore Gesù. Essi saranno puniti di eterna rovina, respinti dalla presenza del Signore e dalla gloria della sua potenza.
quando verrà per essere in quel giorno glorificato nei suoi santi e ammirato in tutti quelli che hanno creduto, perché la nostra testimonianza in mezzo a voi è stata creduta. Amen. Inchiniamo i nostri capi. Padre, abbiamo letto la tua parola, ma l'unico che lo può interpretare per noi sei te, Padre, e siamo consapevoli, Padre, che tu lo farai per noi, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Che accomodatevi. Leggeremo, abbiamo visto qui che Daniele aveva posto un contesto, perché William Branham ci ha detto che Daniele e Giovanni hanno visto la stessa cosa nel libro d'Apocalisse. Quando Giovanni si è presentato, aveva avuto la visione, aveva visto Gesù che veniva con le nuvole. E Daniele pure, nel libro di Daniele capitolo 7, abbiamo visto che Daniele pure ci dirà che egli viene sulle nuvole di gloria. E Paolo pure, scrivendo ai Tessalonicesi, ci dirà che quando egli verrà, egli sarà glorificato, egli verrà con gli angeli della sua potenza, e quando egli verrà con gli angeli della sua potenza, egli sarà glorificato nei suoi santi e ammirato in quelli che hanno creduto in lui. Dunque il contesto che noi stiamo ponendo, quando egli verrà, dove lo vedremo? Non sarà un'immaginazione, non sarà qualcosa che noi immagineremo un Gesù che viene, ma Paolo ci ha detto che quando egli verrà, l'abbiamo letto, quando verrà in quel giorno per essere glorificato nei suoi santi. Dunque per vedere Gesù lo vedremo nei suoi santi. Noi non adoriamo un Gesù immaginario, non adoriamo una mitologia, come l'ha detto fratello Branham nella predicazione, la statura di un uomo perfetto. Egli dirà, noi non adoriamo un Dio immaginario, o nell'opuscolo, il titolo non mi viene, l'idolatria contro il cristianesimo. William Branham dirà che noi non adoriamo un Dio immaginario, ma noi adoriamo un Dio reale che vive in noi, che esce con noi e cammina con noi. Dunque Paolo ci ha detto qui che quando egli verrà con gli angeli della sua potenza, e tutti noi sappiamo che egli è venuto con gli angeli della sua potenza quando i scienziati il 28 febbraio hanno fotografiato quella foto. Non sono i fratelli che hanno fatto quella foto che noi abbiamo qui dietro a noi, ma sono i scienziati che hanno visto una nuvola che si è alzato e l'hanno fotografiato, l'hanno trovato strano e l'hanno pubblicato nel giornale che si chiama Life. In quel giornale che si chiama Life, la vita, l'hanno pubblicato e l'hanno portato a fratello Branham e hanno detto che l'hanno visto che si è alzato da Flagstaff dove c'era fratello Branham quando gli angeli sono venuti a parlare con lui. E mentre andavano via hanno fatto questa, è lì che hanno preso questa foto, e noi crediamo con tutto, e Paolo ci ha detto qui, voglio rileggere questa scrittura prima di... Questa è una prova del giusto giudizio di Dio, perché siate riconosciuti degni del regno per il quale anche soffrite. Soffrite per il regno di Dio, ed è giusto che dovete soffrire per il regno di Dio, poiché è giusto da parte di Dio rendere a quelli che vi affliggono afflizione. Tutte le persone che affliggono i figli di Dio riceveranno afflizione. A voi che siete afflitti, riposo con noi quando il Signore Gesù apparirà dal cielo. Quando il Signore Gesù apparirà dal cielo. E William Branham ci dirà, nella predicazione, oh là là, come dimentico, William Branham dirà che Gesù è già apparso dal cielo qui a Jeffersonville nel mio ministero. Vedo un po' se riesco a prendere questa citazione qui. Scusate, non avevo preparato proprio di leggere questa citazione qui, ma se lo trovo subito ve lo leggo. So che ne ho già parlato con voi,
perché William Branham dirà che Gesù è già apparso qui dal cielo, nel mio ministero qui a Jeffersonville da tanti anni e lo sta operando ancora oggi. Dunque non è che quando Gesù apparirà dal cielo lo vedremo un uomo che verrà lì, tanto sappiamo che il cielo non è lì, perché William Branham ci ha detto che il cielo consiste nella parola di Dio. Il cielo non è un luogo geografico alla vita eterna, non è là sopra, perché quando nell'opuscolo Il rapimento, William Branham ha detto che quando gli uomini sono andati là sopra nello spazio, i predicatori sono andati dopo a chiedere agli astronauti se hanno visto Dio là sopra. E gli scienziati hanno detto, ma di che cosa state parlando? Gli astronauti hanno detto, ma di che cosa? E molti hanno perso la fede per questo, perché loro pensavano che Dio era sopra, da qualche parte, molti hanno lasciato la fede per questo, perché William Branham dice, ma Dio è qui, il cielo è qui vicino a noi. Voglio prendere questa citazione qui per leggervelo, dove fratello Branham dice che egli è già qui in mezzo a noi, egli è già apparso qui in mezzo a noi da tanti anni. Sta adoperando, dunque non è qualcosa immaginario come oggi molti stanno aspettando che qualcuno verrà da là sopra e noi lo vedremo, egli salterà in mezzo a noi e noi salteremo con lui. No, non è questo. Non è questo. Dunque Paolo ha detto che quando egli verrà, il Signore Gesù apparirà dal cielo con gli angeli della sua potenza. E quando egli apparirà con gli angeli della sua potenza è per fare vendetta di coloro che non obbediscono di fare vendetta di coloro che non conoscono Dio. L'ho messo qui nei miei appunti, lo sto cercando nei miei appunti. Spero di trovarlo, sto facendo passare gli appunti così veloce per poter prendere questa citazione qui, perché so che ve l'ho già letto una volta, è tanto per rammentare queste cose qua, che fanno bene anche alle nostre anime. Nell'opuscolo i chiamati a uscire, paragrafo 24, è una predicazione di 58, Pietro Branham dice, Gesù ha detto, quando il figlio dell'uomo apparirà o sarà rivelato dal cielo, se voi leggete Matteo 24, da qualche parte Gesù ha detto il figlio dell'uomo apparirà dal cielo o sarà rivelato nel cielo. E fratello Branham ha preso quella scrittura, ha detto Gesù ha detto quando il figlio dell'uomo sarà rivelato dal cielo. E Branham dice consentitemi di finire dicendo questo. Il figlio dell'uomo si sta rivelando ora dal cielo. Verrà più tardi, fratello Branham? No, è ora. Branham dice consentitemi. Prendiamo Matteo 24, dove quella scrittura è stata detta. Fratello, non dobbiamo immaginare le cose. Abbiamo ricevuto un profeta che ci ha dato le definizioni. Quando ha detto che dobbiamo camminare sulla cenere degli empi, lui ci ha detto che cosa significa la cenere. Affinché noi che siamo figli di Dio non rimaniamo a immaginare. Noi non dobbiamo vivere di immaginazione, dobbiamo vivere nel concreto, perché la nostra fede deve essere costruita sulla roccia. E Cristo è quella roccia sulla rivelazione, su qualcosa di solido. Non immaginazione di Hollywood. Quando voi prendete Matteo 24, mi sembra che Gesù ne parla lì, da qualche parte, non mi ricordo il versetto, dice, ma lui parlava da qualche parte, dice, il figlio dell'uomo verrà dal cielo, il figlio dell'uomo sarà rivelato dal cielo. Non mi ricordo il versetto, ma lo troverò.
Se voi trovate prima di me, potete... Ok, dal versetto 30. Allora apparirà nel cielo il segno del figlio dell'uomo, e allora tutte le tribù della terra faranno cordoglio e vedranno il figlio dell'uomo venire sulle nuvole del cielo con gran potenza e gloria. Fratello Branham ha preso quella scrittura e che cosa ha detto? Gesù ha detto, quando il figlio dell'uomo sarà rivelato dal cielo, e Branham dice, consentitemi di finire dicendo questo, il figlio dell'uomo si sta rivelando ora dal cielo. Allora il cielo che cos'è? William Branham dice, consentitemi di finire dicendo questo. Il figlio dell'uomo si sta rivelando ora dal cielo. Gesù ha dato un consiglio. Ha detto l'uomo saggio la sua casa la costruisce sulla roccia, affinché quando il vento o le tempeste vengono, la casa possa rimanere forte e solido. Ma l'uomo storto costruirà la sua casa sulla sabbia movente, che è il film di Hollywood. E per questo che vedete che i fratelli oggi molti si aggrappano a quel rapimento di Hollywood, mettono le citazioni di noi voleremo in aria. O William Branham ci ha dato la definizione di che cosa significa nell'aria. Quando la Bibbia dice non moriremo tutti, è un mistero. Paolo non ha detto che non moriremo tutti e si è fermato là. Ha detto vi dico un mistero. È un mistero, si serve l'insegnamento dello Spirito. E Branham è lo specialista dei misteri. Non moriremo tutti, è un mistero. Non moriremo tutti, non è la morte del cimitero. Branham l'ha trattato negli opuscoli. È un mistero. E per capire che cosa significa non moriremo tutti, bisogna andare da fratello Branham. Che cosa significa? Ma oggi i fratelli pensano che sta parlando della morte fisica. Ma morirete tutti. Tutti andremo al cimitero. Se tutti noi ci portiamo l'uno all'altro a vicenda sulle nostre tombe al cimitero, la bomba atomica si spasserà via tutti. Ognuno morirà. Ma Elia, che ne è di Elia? Branham dice l'ho trovato nel soggiorno della morte. Branham dice qui, consentitemi, Gesù ha detto, quando il figlio dell'uomo sarà rivelato dal cielo, consentitemi di finire dicendo questo, il figlio dell'uomo si sta rivelando ora dal cielo. Verrà più tardi, fratello Branham? Verrà più tardi? No, è ora. E Branham aggiunge, e spero di non rendere così personale, di non farlo vedere che sta succedendo in me stesso, di non renderlo personale in questa riunione, ma il vostro spirito in voi, il spirito che Dio vi ha detto può afferrare di quello di cui sto parlando. Il figlio dell'uomo è già venuto della gloria e si sta rivelando qui, questi ultimi anni, nella sua chiesa, nella misericordia, manifestando la sua grande presenza, adempiendo le stesse opere che egli aveva fatto quando egli era sulla terra, rivelando quando l'aveva fatto davanti a Abramo prima della distruzione. Non è che egli verrà, ma è già venuto. E Branham ha detto, si sta rivelando qui, da alcuni anni qui davanti a voi. Dunque non è qualcosa là in aria, fratelli. Uscite dalla superstizione. Credete nella parola di Dio. Quando Simeone ha visto il piccolo bambino che gli hanno posto Gesù nella mano, un cieco, quando gli hanno posto Gesù a 8 mesi nella mano, ha detto i miei occhi. Sono gli occhi naturali? No, perché gli occhi naturali di Simeone erano già ciechi, non vedono più. Ma l'occhio spirituale ha detto i miei occhi, cioè la mia anima ha visto la salvezza di Israele. La salvezza di Israele era un piccolo bambino che lui portava nelle sue mani. La salvezza è un uomo. Quando Gesù era entrato a casa di Zaccheo, ha detto la salvezza
è entrata in questa casa. La salvezza chi è? Era Gesù Cristo. Era un uomo e sarà sempre un uomo. Non immaginate qualcosa. Non guardate l'intelligenza artificiale. L'intelligenza artificiale ne fabbrica talmente. Siamo entrati in un mondo di menzogna. In un mondo dove con l'intelligenza artificiale vi possono ingannare che la vostra fede sia risposta sulla parola, sulla rivelazione di quello che Lui ci ha dato oggi. Il figlio dell'uomo è già venuto dalla gloria, rivelando se stesso, già nel ministero di fratello Branham. Branham dice, consentitemi, rileggo, e nell'opuscolo i chiamati a uscire, è una predicazione di 58. Consentitemi di dire, Gesù ha detto, quando il figlio dell'uomo sarà rivelato dal cielo, quando voi vedete il figlio dell'uomo sarà rivelato dal cielo, fratello Branham dice, consentitemi di dire, il figlio dell'uomo si sta rivelando ora dal cielo. Verrà più tardi, fratello Branham? No, è ora. Si sta rivelando. E si è rivelato nel ministero di fratello Branham. E Paolo dice qui, a voi che siete afflitti, secondo Tessalonicesi, capitolo 1, versetto 7, e a voi che siete afflitti, riposo con noi, quando il Signore Gesù apparirà dal cielo. È già apparso il mio Signore Gesù. Ma fratello Branham dice nell'opuscolo l'attitudine, o in alcuni il titolo, nell'opuscolo chi è Dio. William Branham dirà che quando hanno detto che voi dovete essere come Gesù, non è che dovete avere la barba come Gesù. Non è che quando dicono che Gesù verrà, vedete un uomo con la barba che verrà. No. Gesù ha detto il mondo non mi vedrà, ma voi mi vedrete. Cioè il sistema ecclesiastico, il mondo, William Branham ha interpretato nell'opuscolo che cos'è lo Spirito Santo. Branham dice il mondo non lo vedrà, il cosmos, il sistema ecclesiastico non lo vedrà, ma voi mi vedrete perché io sarò in voi, con voi e in voi. Ha camminato con noi e poi ha detto il mondo non mi vedrà, ma voi mi vedrete. Ma oggi i fratelli l'aspettano. E Paolo dice qui, quando il Signore Gesù apparirà dal cielo, egli è già apparso dal cielo, l'abbiamo letto qui. Ora, nell'opuscolo è chiamati a uscire. Egli già è apparso dal cielo. Non andate a cercare qualcuno che verrà. Non guardate l'intelligenza artificiale. Ingagnerà chi ingagnerà. Ma se voi credete realmente in William Marion Branham e credete che lui è realmente il profeta di Dio, riposatevi sulla rivelazione, su quello che egli ha detto. A meno che non ci credete. Ma se voi ci credete, dovete riposarvi su quello che egli ha predicato realmente, prendere quello che egli ha detto come l'assoluto. Che cosa è l'assoluto? William Branham ci ha interpretato che cosa è l'assoluto. Vediamo un po' se vi do la definizione, perché oggi la gente non crede più nel profeta. Vi dico io, l'hanno preso come un bambino con cui giocare. Che cosa è l'assoluto, fratello Branham? Leggiamo la definizione, l'assoluto. Prendiamo l'opuscolo, l'assoluto, e vediamo la definizione che ne dà il mio profeta, che io credo con tutto il mio cuore. E Gesù ha detto che Gesù apparirà nel cielo. Branham mi ha detto che Gesù è già apparso del cielo qui a Jeffersonville nel mio ministero e sta rivelando se stesso, facendo le stesse opere che lui faceva davanti a Abramo. Che opera faceva davanti a Abramo? Il discernimento. L'ha fatto, si è già rivelato dal cielo. Vuole dire che il cielo non è là in aria, come alcuni lo stanno aspettando. Prendiamo oggi, il profeta non è più l'assoluto delle persone, ma Hollywood. Ma mi diremo, fratello Branham ha detto che spariremo, no? Sì,
Finché i sigilli non sono aperti, Branham credeva che gli angeli andranno con le palette al cimitero per aprire le tombe. Ma quando i sigilli sono aperti, ha detto no, non avverrà niente così. Non sarà così il rapimento, fratello. Il rapimento è già una storia. Nell'opuscolo assoluto, lo sto prendendo, la assoluta, mi sembra, è una predicazione di 62. Che cosa significa la parola assoluto, fratello Branham? Dammi la definizione. La predicazione, l'assoluto. Un assoluto, il titolo è un assoluto. Che cosa è un assoluto, fratello Branham? Branham dice qui, ora, Branham gli piace usare, Branham dice qui, e voglio trarre da questa sera, da questo testo stasera, ho un testo da questo, un assoluto. Ho scelto questo testo poco fa, seduto nella mia stanza di motel, è un motel, sapete che cosa è? Un piccolo albergo. Perché penso che ora ci serva qualcosa di concreto, un assoluto a cui possiamo tenerci e sappiamo che è vero. Seguite il vostro profeta, voglio rileggere. Ho scelto questo testo poco fa, seduto nella mia stanza di motel. Sono nel paragrafo 18 dell'opuscolo un assoluto, predicato 63. Ho scelto questo testo poco fa, seduto nella mia stanza di motel, perché penso che ora ci serva qualcosa di concreto, un assoluto a cui possiamo tenerci e sappiamo che è vero. In un'ora cruciale come questa dobbiamo avere qualcosa di cui siamo certi. In quest'ora così cruciale, dove il mondo è completamente in una confusione totale, dobbiamo avere delle certezze, fratello. Gesù si rivelerà dal cielo e tutti guardano in aria. Il mio profeta mi ha detto che è già rivelato dal cielo. Chi crederò? Al pastore o al profeta? Ditemi voi. Branham dice, in un'ora cruciale come questa, dobbiamo avere qualcosa di cui siamo certi. È così, qualcosa a cui possiamo tenerci per sapere come sta andando il caso. Dobbiamo sapere come stanno andando le cose. Non dobbiamo più vivere tramite un miraggio. Non possiamo più rimanere qui per dire, ma no, fratello, dobbiamo avere qualcosa sul quale dobbiamo essere scelti. Ora, paragrafo 19, secondo il Webster, è un dizionario che fratello Branham usava, si chiama Webster. In italiano Treccani, dizionario di diversi tempi, ma in America all'epoca Branham usava il dizionario Webster. Ora, secondo il Webster, un assoluto in se stesso è illimitato in potenza e primariamente è il definitivo. Il definitivo è un amen. È un amen. Cioè, dopo di questo non c'è più niente. È un amen. Quella è la fine, quello è tutto. E il nostro assoluto è l'interpretazione che il profeta ci ha dato della parola. Branham, cammineremo sulla scena degli empi, entrando nel millennio.
Che cos'è la cenere? Molti stanno aspettando una cenere come quando finiamo di cucinare. Ma Branham viene e ci ha detto che la cenere sono gli empi, sono gli vanagloriosi, che hanno la Bibbia in mano e che vanno in chiesa. Ecco la cenere, fratello. Questo è il mio assoluto e io mi attengo a questo. E ogni figlio di Dio si deve attenere a questo. Quando Gesù aveva detto ai suoi apostoli, quando vedrete un esercito straniero circondare Gerusalemme, non tornate in città, scappate, quelli là che hanno preso Gesù come il loro assoluto, l'hanno portato fino alla fine, fratello. Si sono allontanati, anche se i pastori dell'epoca non erano d'accordo, ma quelli là che hanno preso Gesù come il loro assoluto, hanno preso quello come l'amen finale. Ora, quello è tutto. Ora, ogni grande conquista che si sia mai stata al mondo è stata legata a qualche genere di assoluto. Non potete fare niente se non c'è qualcosa a cui potete tenervi. Dovete avere un assoluto, fratello. Quando un giovane uomo sta per sposarsi con una giovane donna, lui deve conoscere il carattere di questa giovane donna, o la giovane donna deve conoscere il carattere del giovane uomo, qualcosa a cui lei può tenersi. Dunque, quando la Bibbia ci ha detto che egli viene dalla gloria con le nuvole, o Gesù che si sta rivelando dal cielo, noi automaticamente, il mio profeta mi ha detto che quella scrittura si è già adempiuta. Come faccio io ora a aspettare quell'adempimento di quella scrittura di nuovo? È già adempiuta. Che non sia nel modo in cui io l'avevo pensato prima, io devo morire al mio modo di pensare la cosa e prendere l'interpretazione profetica. Quella scrittura è già adempiuta. Io non l'aspetto più, è finita. Quando il profeta dice che una generazione fa 40 anni, che Gesù verrà. Io no, 40 anni sono passati, ma Gesù non viene come io lo pensavo. Io devo morire al mio pensiero e andare a vedere, ma una generazione fa 40 anni e ti ha passato. Non è che ora devo cominciare a ragionare, un rabbino ha detto, un rabbino ha pensato. I rabbini hanno più di 2000 anni di ritardo su di noi. Sono in ritardo per quanto riguarda il Nuovo Testamento e noi siamo già nei sigilli, mentre il rabbino deve ancora capire il Nuovo Testamento, che non riuscirà manco a capire perché hanno già rigettato. Perché il Messia che loro devono vedere, lo devono incontrare in America. Perché il fratello Branham dice, dove si è trovato Giuseppe alla fine dei tempi? Giuseppe si è trovato in America, lo dice nell'opuscolo, nelle epoche della Chiesa che ha fatto in predicazione. Apocalisse capitolo 4, prima o seconda parte, ha detto dove si trova Giuseppe alla fine dei tempi, in America, negli Stati Uniti. È lì che i suoi fratelli le incontrano. È lì che hanno incontrato Giuseppe. È scritto nero su bianco. William Branham dice dove si trova Giuseppe alla fine dei tempi, in America, negli Stati Uniti. È lì che i fratelli di Giuseppe li incontrano. Ma sono negli opuscoli, ma talmente Branham dice non guardate là dietro, perché egli non ci ha promesso che egli si rivelerà in Oriente, ma egli ha detto che il sole tramonta in Occidente. Ma mi dispiace, tutti i predicatori portano i nostri fratelli a guardare in Oriente, ma lì non c'è niente, non c'è più niente lì. Lì sono dei delinquenti, non è il vero Israele. Ritornate al profeta, prendetelo come il vostro assoluto. È il punto finale, l'amen. Paolo dice qui, a voi che siete afflitti, riposo con noi,
quando il Signore Gesù apparirà dal cielo con gli angeli della sua potenza. Egli è venuto con gli angeli della sua potenza. 7 angeli. E ogni angelo rappresenta un'epoca. E Paolo era venuto con i suoi. Paolo rappresentava la sua gente. Paolo era venuto. Ireneo era lì. Martino è lì. Colombo è lì. Lutero è lì. Wesley è lì. E Branham diceva che il settimo aveva più influenza su di me perché il suo messaggio è ancora attuale. È chiaro? Dunque questo è il punto. Quando egli verrà con gli angeli della sua potenza, io ero in quella nuvola, sono lì, perché Branham dirà nell'opuscolo il levare del sole, Branham dice che in quella nuvola c'erano tutti i santi, quelli che sono stati rapiti, che sono ritornati dal rapimento. Leggete il vostro opuscolo. Branham dice in quella nuvola c'erano tutti i santi rapiti che sono ritornati, uscite da Hollywood, uscite dall'Odissea, lasciate l'interpretazione laodiceana della parola. Perché Branham dice qui, nell'opuscolo L'Eden di Satana, voglio leggere, è una predicazione di 64, l'Eden di 65, prendo, mi sembra, sì, l'ha detto nell'Eden di Satana, o nell'opuscolo, non so se l'ha detto nell'Eden di Satana, o la festa delle trombe, mi sembra la festa delle trombe, mi sembra lì, scusatemi, se non lo trovo lì lo andrò a prendere nell'Eden di Satana, ma mi ricordo, deve essere uno dei due. Branham dice nella predicazione l'epoca, la festa delle trombe, paragrafo 64, 64, Branham dice, ora, se io venissi con il messaggio di Pentecoste e mi trovassi nell'epoca della chiesa di Laodicea, non sarebbe giusto. Branham si sta dicendo, se io vengo a predicare il messaggio della chiesa pentecostale, mi trovavo in Laodicea e non sarebbe giusto. Perché sono i laodiceani, i pentecostali, che aspettano Elia e Mosè, 2 persone. Sono i pentecostali che stanno aspettando il rapimento di volare in aria. Sono i pentecostali che fanno pressione su Trump per bombardare l'Iran perché vogliono costruire il terzo tempio. Lo costruiranno o non lo costruiranno? È anticristo. Gesù non andrà lì perché il tempio ha già cambiato forma. Il tempio è diventato un uomo. E gli ebrei, i 144.000, hanno già incontrato Gesù nel vero tempio. Hanno già incontrato Gesù in fratello Branham. E la Bibbia ha detto una nazione nascerà in un solo giorno. Che cosa significa una nazione nascerà in un solo giorno? William Branham dice basta che un solo rabbino crede il mio messaggio e una nazione nasce in un solo giorno. È scritto nei messaggi. Fratelli, dovete avere un assoluto, un amen. Uscite dalla fiction, uscite dall'intelligenza artificiale che vi fanno vedere un Gesù che viene, un Benjamin Netanyahu deve fare questo. Tutto questo sono i pentecostali, la chiesa mondana, l'Odissea che fa pressione su Donald Trump. Le chiamano i cristiani, i giudei cristiani che fanno pressione su Trump per bombardare, per far venire il Messia. No, il Messia è già venuto. E i 144.000 l'hanno già riconosciuto e abbiamo già chiuso il discorso. O il millennium verrà e andremo nel millennio. Ascoltate il millennio, fratello Branham. Che cosa è il millennio, fratello Branham? Come verrà? E poi non ho ancora toccato il mio soggetto.
nell'opuscolo, la parola parlata. Nell'opuscolo, la parola parlata è seme originale. La parola parlata è il seme originale. Vediamo che cosa dice fratello Branham per quanto riguarda il millennio. William Branham dice, nel paragrafo 118, paragrafo 110, la mia missione, per cui credo che Dio mi abbia chiamato. Branham dice la mia missione, perché io credo che Dio mi ha chiamato. Io devo dire delle cose personali oggi, perché è quello che vi ho detto che avrei fatto. Vedete, e l'avrei detto al mondo. Credo che la mia missione è, che cosa? È di precorrere la parola in arrivo. Vedete, la parola in arrivo che è Cristo. E Cristo in lui c'è il millennio. E c'è tutto proprio lì. Perché lì è la parola, vedete bene. Cristo è il millennio. Dunque Branham, abbiamo letto che Apocalisse è un libro di simboli. Anche la parola millennio che è, Cristo, è scritto lì è un simbolo. Ci vuole un profeta per interpretarci che cosa è questo. E Branham dice che quando Pietro aveva detto che un giorno fanno 1000 anni, Branham ha detto non è neanche quello. Non è 1000 anni, 1, 2, 3, no, Branham ha detto non è neanche quello. Il millennium è Cristo, dunque il millennium esce dai numeri per diventare una persona. È per questo che Branham dirà nell'opuscolo La futura dimora che siamo passati, non stiamo più a calcolare i numeri, i riti, 1, 2, 3, 4, 5, ma siamo entrati in un'eternità reale. La futura dimora, paragrafo 238-39, ha detto è un'eternità reale. Non abbiamo più i numeri, non contiamo più 1, 2, 3, 4, 7 epoche, no. Dopo i 7 entriamo in... È per questo che Branham ha detto nell'opuscolo il terzo esodo, io vi porto nel millennium eterno. Non contiamo più 1, 2, 3 come i fratelli stanno aspettando a vedere. No, il millennium è Cristo. E Paolo dice, egli verrà con gli angeli della sua potenza. E là nella foto c'è Paolo con la sua gente. Perché che cos'è una nuvola? La Bibbia dice che egli viene con le nuvole. Si dice una nuvola e si dicono le nuvole. Quando si dice le nuvole vuol dire che ci sono tante, c'è una nuvola, più una nuvola, più una nuvola, fanno tante nuvole. Dunque ci sono tante nuvole, una nuvola più una, dunque sono tante nuvole. E Branham ci ha detto nell'opuscolo l'attitudine, o nell'opuscolo chi è Dio. Branham dice che cosa è una nuvola. Una nuvola è un fratello. Tu sei una nuvola. Un giorno un predicatore che rideva di me perché l'ho predicato ha detto il fratello Frank ha detto che siamo delle nuvole. Siamo delle nuvole perché la prima forma in assoluto che tu hai mai avuto prima di entrare in questo corpo qua, tu sei una nuvola bianca. Lo dice fratello Branham nell'opuscolo chi è Dio. Tu sei una nuvola bianca ed è quella nuvola che è entrata in un corpo. La tua anima si chiama anche una nuvola. Quando Gesù andava, egli è partito con le nuvole. Tutti i santi che sono usciti dalle tombe, quando Gesù ha gridato, tutti i santi che sono usciti dalle tombe hanno coperto Gesù. Sono delle nuvole che l'hanno accompagnato via. E quando Gesù andava via, i suoi discepoli sono rimasti là a guardare in aria così. E 2 angeli
sono venuti e hanno detto a loro, uomini Galilei, perché state guardando Gesù che è andato? Egli ritornerà allo stesso modello in cui egli è andato come nuvola, egli ritornerà essendo la nuvola. Egli era un uomo in mezzo a voi e mentre andava via è diventata una nuvola e le nuvole l'hanno coperto, i santi l'hanno coperto, e gli è entrato come Salmo l'ha detto, di gloria, e gli è partito così, e gli ritornerà con i santi. Apocalisse 19, e gli è ritornato con le nuvole. Ma questa volta non per fare grazia. Paolo ha detto Paolo, in un fuoco fiammeggiante, versetto 8, per fare vendetta. Perché nella prima venuta, quando egli è entrato nel tabernacolo, ha letto l'anno di grazia. Ha letto l'anno di grazia e gli ebrei si sono... Vedete, il mondo è stato sempre così, il mondo ecclesiastico. Oggi, finché Gesù aveva letto quella scrittura lì, quando Gesù era entrato nel Tempio e gli avevano dato il libro di Isaia, quando aveva letto il libro del profeta Isaia, quando l'ha letto, finché era scritto lì, tutti erano d'accordo. Va bene. Ma quando Gesù ha detto oggi si è adempiuta quella scrittura, i problemi si sono... È lì che il guaio inizia. Se tu vai con i pentecostali, come oggi tanti predicatori vanno dai pentecostali qua e là, girando per tutte le chiese, finché voi leggete Malachia 4 nella Bibbia, diranno, è vero, Malachia l'ha detto. Ma se tu dici a loro che Malachia 4 che voi state leggendo lì nella Bibbia è già adempiuto e William Marion Branham, la vostra amicizia finisce lì. La vostra comunione finisce lì. Finché tu lui dirà che il figlio dell'uomo sarà rivelato della gloria, lui lo leggerà e dirà sì, è vero. Ma se tu gli dici che quella scrittura è già adempiuta in William Marion Branham, comincia a digrignare i denti. Ma oggi i fratelli non vogliono dire la verità, vogliono comunione con tutti. E che cosa sta succedendo? Stanno adempiendo il marchio della bestia, stanno adempiendo l'ecumenismo senza rendersi conto che lo stanno adempiendo. Perché nelle 7 epoche qui, fratello Branham dice che molti andranno nelle chiese lì per dire no, noi andremo comunque per predicare perché non vogliamo rimanere così senza predicare. Allora, Branham dice qui, paragrafo 294 delle 7 epoche, mentre tale pressione si intensifica, ed essa lo sarà, ed essa sarà molto difficile opporsi, poiché resistere significa perdere privilegio. E così molti saranno tentati a unirsi, poiché si sentono che è meglio servire Dio pubblicamente in mezzo a questa organizzazione che piuttosto non servire per niente Dio in pubblico. Ma essi erano. No, andremo comunque, no? Vado dai pentecostali, vado dai battisti, e essi vengono qua da noi, sanno che tutti, come quei fratelli che hanno aperto le loro chiese, e vanno a fare le 7:30 delle chiese per prendere i soldi dallo Stato, avete firmato l'organizzazione con loro. Dobbiamo farlo pubblicamente, così sanno che anche noi siamo cristiani. Sì, entrate dentro. Paolo dice qui, vedete, finché quella scrittura è lì nel libro di Isaia così, e dicono, ma Gesù è un anno di grazia. E Gesù l'ha letto, finché non ha detto oggi quella scrittura sarà adempiuta, nessuno ha detto niente, tutti hanno detto amen. Ma quando Gesù ha finito di leggere e ha dato il libro e si è seduto, ha detto, oggi si è adempiuto questa scrittura. Il pastore si è arrabbiato. Il pubblico si è arrabbiato. Hanno preso Gesù, hanno preso le pietre per andare a buttarlo giù.
Quando Branham ha detto la commissione che ho ricevuto 33 nel fiume Ohio di essere precursore è già una storia. Ma i fratelli non lo vogliono accettare perché loro stanno aspettando un Gesù che deve venire così. Ma abbiamo detto tante volte ai fratelli che Branham ha detto che se egli viene con la faccia di Hoffman, io Branham non lo crederò. Se egli viene con i chiodi nelle mani e piaghe, io Branham non lo crederò. Ma se egli deve venire, egli deve prendere la mia forma o la vostra. E Paolo dice qui, a voi che siete afflitti, riposo con noi, quando il Signore Gesù apparirà dal cielo con gli angeli della sua potenza. Non ho ancora toccato Daniele e non ho ancora toccato Apocalisse. Per sviluppare correttamente la cosa. Egli verrà con gli angeli della sua potenza in un fuoco fiammeggiante per fare vendetta di coloro che non conoscono Dio. E chi non conosce Dio? Sono i predicatori che non conoscono Dio. Sono i predicatori che non conoscono Dio. I fratelli che vanno dai pentecostali, battisti, tutti, non conoscono chi è Dio, altrimenti non è l'epoca di andare nelle chiese battiste. Sono loro che devono venire da noi. Per dire vado a predicare dai battisti, dai pentecostali. E che cosa fa? E sono popolari. E sì, va bene. Gesù non era popolare. In un fuoco fiammeggiante per fare vendetta di coloro che non conoscono Dio e di coloro che non obbediscono al Vangelo del nostro Signore Gesù. Chi è Gesù oggi? Chi è Gesù oggi? Perché Branham dice che Gesù di 2000 anni fa è l'ombra del vero Gesù. E Gesù oggi chi è? Gesù oggi chi è? Essi saranno puniti di eterna rovina. Le vedete che camminano, ma sono ceneri che camminano. Respinti dalla presenza del Signore e dalla gloria della sua potenza. Quando verrà per essere in quel giorno glorificato nei suoi santi e ammirato in tutti quelli che hanno creduto, perché la nostra testimonianza in mezzo a voi è stata creduta. Dunque Paolo dice che quando egli verrà, egli sarà ammirato e visto nei santi. Voglio leggere qualcosa qui nelle 7 epoche e poi mi fermerò, poi andremo avanti la prossima volta. Pagina 35 delle 7 epoche. Egli viene, ecco, egli viene con le nuvole e ogni occhio lo vedrà. La Bibbia dice, quando per il rapimento ogni occhio non lo vede, è segreto, perché egli viene come un ladro nella notte. E è la notte di Laodicea. Per me Laodicea è già finito. Chi non crede che è finito è ancora nel buio e non vedrà niente. È là nel stridore di denti. Laodicea è una condizione, è un'atmosfera. E i fratelli sono chiusi in quell'atmosfera pentecostale, in un'interpretazione pentecostale della parola, e sono chiusi lì, negli stridori di denti. Ravvedetevi, altrimenti non andrete al rapimento. Ravvedetevi perché Gesù verrà e noi lo entreremo nell'aria. Che cos'è l'aria? Egli viene con le nuvole. Una nuvola chi è? Tu sei una nuvola, fratello. Io sono una nuvola. L'insieme di nuvola più nuvola fa le nuvole. Egli viene con le nuvole. Egli è venuto con i santi. Egli è venuto con noi tutti. Ma io non ero ancora nato. Tu eri in Eden, no? Nell'ombra di Adamo. Tu hai fatto l'arca con Noè, fratello. Hai pagato la decima a Melchisedec. Levi l'ha pagato, no? Sono morto alla croce del Calvario, no? Ma non ero nato, sono nato 50 anni fa io.
ma ho fatto tutte queste cose qua. Branham dice, ero con Noè, ho fatto l'arca con Noè. Leggete l'opuscolo, l'Iddio potente svelato davanti a noi, o leggete anche l'opuscolo, l'amnesia spirituale. Branham dice, ho costruito l'arca con Noè. Ho attraversato il mare rosso con Mosè, ho combattuto con Giosuè, sono stato alla croce con Gesù, ho predicato con Pietro a Gerusalemme, ho predicato con Stefano, sono stato con Paolo all'Areopago, e Branham ha citato tutto questo e ha detto, oggi mi trovo a Filadelfia, negli Stati Uniti. Io ero a Filadelfia con fratello Branham, ero lì nel fiume Ohio con lui. Ho fatto i miracoli con lui quando è andato in India. Ero con lui in Sudafrica, ma oggi mi trovo in Germania, seduto qui, predicando la parola. E voi mi state vedendo. Ma ero nei suoi lombi, ho fatto tutto questo viaggio. E oggi mi trovo qui. Ecco, egli viene con le nuvole, ogni occhio lo vedrà. Anche quelli che li hanno trafitto, e tutte le tribù della terra faranno cordoglio per lui. Sì, amen. Egli sta per venire. Leggete queste cose qua con tutta la vostra anima. Dimenticate Hollywood. Egli sta per venire. È Gesù che... No, cioè, il problema è questo. Lo stesso Gesù che apriva gli occhi all'uno accecava l'altro. Le stesse profeta ha detto, noi veniamo per aprire gli occhi a alcuni e accecare gli altri. Con le stesse citazioni, i fratelli si sono accecati. Leggono il profeta per essere accecati. E ne vedo tanti, pubblicano su WhatsApp. Boh, aspettiamo il rapimento, questo accecati. Ma se leggete bene, capirete che Branham ha detto nell'opuscolo Messia che Elia di Malachia 4 non morirà prima del rapimento. Leggete bene i vostri opuscoli, ma lui stesso vi acceca ancora. Egli sta per venire. È Gesù che sta per venire. È Dio che sta per venire. È il profeta. Avete visto la cadenza? È Gesù che sta per venire. È Dio che sta per venire. È il profeta che sta per venire. Vedete? Da Dio Gesù è diventato il profeta. Malachia 4 che sta per venire. È il sacerdote e il re che sta per venire. È il tutto in tutto che sta per venire. Sì, Signore Gesù, vieni presto. Amen. Egli sta per venire. Egli viene nelle nuvole. Nuvole di gloria. Come quando egli fu visto sul monte della trasfigurazione e le sue vesti divennero sfolgoranti, mentre la potenza di Dio lo avvolgeva e ogni occhio lo vedrà. Questo significa che questo non è il rapimento. Quando noi lo vediamo che viene con le nuvole, non è il rapimento è già una storia. E Branham dice, questo significa che non è il rapimento, poiché questo avverrà quando egli viene a prendere il suo giusto posto quale sovrano mondiale. Quando lo vedete con la nuvola, egli è venuto per essere sovrano mondiale. E per questo che Trump, Macron, tutti non capiscono più niente. E vi l'ho sempre detto, quando Mosè aveva messo i piedi in Egitto, e il mondo oggi è l'Egitto, quando il messaggio, Malachia 4, siamo qui, abbiamo messo piede qui, il mondo è entrato in confusione. E vanno direttamente tutti, siamo qui per prendere posto. La terra ci appartiene, un nuovo regno, un nuovo inizio, una nuova economia, un nuovo sistema, un nuovo popolo, un'altra civilizzazione. Ecco qua. Dovete avere un assoluto, fratelli. E l'assoluto è il profeta. Prendete l'interpretazione profetica. Branham dice che quando vedete la nuvola, non è più il rapimento, ma egli viene per essere sovrano mondiale.
E quando i re dei re mette piede sulla terra, tutti i sistemi devono crollare. E tutti i sistemi sono crollati davanti a lui. E tutto il sistema sta andando verso la bomba atomica che spasserà via la cenere che è sulla terra. Tornerò su questo soggetto domenica prossima. Che Dio vi benedica. Assomiglia lo ed ascolta lo tutti i giorni. Io vorrei sulla sua vita, oh, vive anch'io. Oh, quale gioia io proverei. Assomiglia ascoltalo tutti i giorni. Io vorrei la sua vita, vivessi anch'io. Oh, quale gioia lo proverei. Grazie Padre, che tu ci hai donato questa parola oggigiorno, Padre. Sappiamo che domani è nelle tue mani. Se ce ne sarà uno, Padre, noi ci raduneremo, canteremo inni della vita, ci siederemo e gioiremo intorno a questo tavolo dove sono seduti tutti i santi, cenando, bevendo, mangiando il corpo dei figli dell'uomo e bevendo anche il sangue dei figli dell'uomo, che è la parola rivelata per noi oggi. Grazie Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen.